Vado aversi in Padilla Lodovica Gomello pensate che è riuscita a incantare proprio tutti infatti si è esibita sull'inno di Mameli di Golfrudo Mameli il nostro inno ufficiale prima della finale di Coppa Italia tra Lazio e Juventus di questa sera che ci sta si sta avendo o meglio sta finendo o meglio che è finita proprio con la vittoria da Juventus di Golfrudo di Lazio allo stadio tempico delle carità di Roma e prima di trovare l'inno la bella ragazza di San Daniele del Friuli ha intrattenuto in pubblico con alcune di suoi canzoni più belle tra cui spicca il nuovo brano intitolato Fifty Shades of Colors tra gli altri brani in cui si è esibita anche il famosissimo Le Mille Vole Blu di Milano un pezzo davvero intramontabile e straordinariamente piacevole da ascoltare. Beh, complimenti a Proto Ica per il video termine qua, iscrivetevi, commentate, fatemi sapere cosa ne pensate e un caro saluto da voi a tutti.